La lepre La lepre dove nasce muore e io come la lepre il corpo a quella terra vorrei rendere ancora cuoio, cuore, cervella mescolati all'humus e alle radici e alla febbre dell'erba che lavora vorrei che il mio corpo con creasse un olivo dal tronco duro e storto il sangue si rallegra in foglie e argento vivo e io non sono morto L'ulebbre o nasce muore e io in borme l'ulebbre la curpa a quella terra vorrei rendere ancora cuoio, cuore, celebra mescata all'humus cor ai rati che alla febbre dell'erba che lavora un rio che ha la curpa mia con griezza in olivo con curpa forte e storta un sangue ci arrecchia da frunna argente vive e io non sono morto grazie a tutti